Noi, che la larga banda era un'antenna da mettere sopra i tetti o sulle terrazze per vedere le televisioni libere e private. Noi, che seppure ti portavi almeno tre materie a settembre, eri sempre più figo, perché andavi alla radio e la sera facevi il DJ. Noi, che imparavi l'inglese ascoltando le canzoni degli Eagles, Elton John, Sting, Bob Marley, Beatrice James Harvest, Merigno. Noi, che la 112 e la 127 erano macchinoni, ed era ganzo sgommare. Noi, che un deca erano 10.000 lire e ti dovevano bastare. Che lo stereo a palla e l'equalizzatore era il massimo. Noi, che andavi in vacanza da giugno fino a settembre. Che seppure lavoravi, lo facevi divertendoti e non te ne accorgevi. Noi, che una ragazza non te la dava mai subito e te la dovevi sudare. Che dovevi chiedere la mano al padre, alla madre, ai fratelli ed anche ai nonni. Noi, che non ce ne fregava un tubo della sinistra e della destra. Che era buona la DC, perché così facevano tutti. Noi, che abbiamo scoperto di essere in Italia ed italiani quando abbiamo vinto i mondiali dell'82. Noi, che non abbiamo mai capito se Maradona fosse un uomo oppure un marziano. Noi, che Gazebo i 900, Tracy Spencer e Sabrina Salerno erano insuperabili. Noi, che i We Survive, Born to be Alive, Self Control e Tarzan Boy erano le nostre colonne sonore. Che Claudio Cecchetto era il nostro maestro. Noi, che quando il cielo era rosso e vibrava qualcosa in casa, pensavamo al terremoto. Noi, che non capivamo la differenza tra sisma e terremoto, pensando che sisma fosse la traduzione italiana della nostra parola terremoto. Noi, che farsi una canna era drogarsi, e la droga ti imbambiva e ti uccideva. Noi, che se rientravi tardi la notte o presto la mattina, andavi a letto vestito. Noi, che se una donna ti parlava di futuro, ti voleva incastrare. Noi, che una turista, di certo non te la facevi scappare. Noi, che i tuoi fratelli erano anche i tuoi migliori amici, ed i tuoi amici erano fratelli. Noi, che non abbiamo fatto la storia, ma che la storia ha fatto noi. Noi, che l'estate sta finendo ed un anno se ne va. Noi, che si pensava non rimanesse niente degli anni Ottanta, neanche i sogni. Noi, che è giunto il momento di mettere la testa a posto. Noi, che se ti innamoravi uscivi dal giro. Noi, quattro amici al bar.